Musica Ti pensi di fare i figli? Boh, credo di sì Te? Se le fate le faccio anch'io Con Nino? Ma sei matta, che nozzare meno mi si fa? Perché te invece? Ti faccio vedere? Posso andare almeno alla festa di sabato? Te esci solo se ci so io, è chiaro? E babbo quando so verno? Non lo so E fabbrica, ragazzi? Come va? Bene, bene Bene, bene la segue Una massa di stronzi che ci sfruttano i miei bestie E poi vogliono pure farla misce Perché sei rimasta a lavorare qui? Questo lavoro mi calca Ho visto che tu babbo sei licenziato Cosa fa ora? Non lo so Siamo tutti un branco di sfigati Anche mia madre Anche mio fratello Ti giuro che in questo posto di merda non ci restiamo Quale da tua c'ha con i sogni? Le idee E se per questo ce l'ho ancora Io preferisco pigliarlo in culo otto ore lì dentro Piuttosto che passare la vita a buttarlo in culo a quell'altri Dico no, e per noi giovani qui non ci sia futuro Mi chiedo perché il futuro deve essere sempre altrove Da un'altra parte Grazie a tutti Grazie a tutti